Daulaghiri quota 6500 Grazie a tutti Eccoci in goppa Eccoci in goppa al mondo Devi passare Siamo in goppa al mondo Ecco qui la figlia di Camerlander Camerlanda Non so se hai ragione Siamo alla Ecco qui Glowatz Arriviamo al Colle Meina Stiamo per arrivare Chiediamo Se noi facciamo così Facciamo un nodone E fanno Ah è proprio bastardo il tessuto Sì è quello che deve essere Corto il giusto Giornata fantastica Tramponi Che voglia di salire Tanta voglia Stiamo tornando indietro Abbiamo Sbagliato Ci siamo lasciati prendere Dalla neve Senza seguire la traccia E così E così Ci siamo trovati in un posto Che non si poteva andare avanti E la cosa più furba Visto che sono già le 15 passate E tornare sui nostri passi E sarà per un'altra volta Il fallimento Fa parte del gioco Comunque Che resta E' sempre spettacolare La nota spaziale Davanti a noi l'Aquila Che raggiungeremo da ovest Che sei lo che tommeno indietro Grazie a tutti